Di te cambio Prendo testo Uno, tre, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci, punto, punto 1, 2, 3 Cambio, cambio Cambio, cambio È importante È importante anche se Nessuno, è flessore Nessuno, è flessore Dai Fammi Fai certi canzoni 1, 2, 3 Quanto siete incapaci di fare? 5, 6 Non fa male Luchino! Guardami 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 Omar Saltelli Saltelli 1 2 Luchino dai dai Adesso così Aspetta Oh, l'unico campanella Che sa metterare Non mi piace Non mi piace Ah, l'hai presa come la mia? Un genio Non ho mai avuto un piede Ah, però io ho anche il motizzatore davanti Quindi è un misto mountain bike E... Il mio ha misto a montar bike E... Ma è più veloce della mia molla No, la molla No, devi pedalare Ma potrestri bene? Siete pronti a partire? No, ma stravolotti Guarda il mio pedale smonto Sono la maglia... Chi è la maglia gialla? Io sono la maglia bianca Io sono la maglia bianca Questa è la maglia dalla Beh, se non sei cos'è 1, 2, 3, 4, 5 Una scala Quella non è così Questa è la maglia bianca Sì, c'è la maglia verde Sere, sere Maglia azzurra Alla quetta Dica Gianni Maglia rosa Dicami fai... Maglia arancione Carattore Con la maglia oscura sei un genio di corona Perché? Perché è tutto sole